5... 6... 7... 8... 8... 6... 7... Mamma, mamma ! single Lo so fid beauty! Mamma mia, chi è un bel rush? Yes, Choice! Get your mouth! C'è un lipo? Ma che cazzo vuoi da me ? E invece che questo figlio è andato a mangiare la mignota ! Mamma mia ammazzata ! Ma chi sei conosco ? Ma che vuoi da me ? Ma che ? Ma che sei matta ? Ma che sei matta ? Ma chi la conosce quella ? Lui lo sta a mangiare in trattoria in compagnia di una signora, arriva la matta. Ecco, questa è Roma, vedi ? Ma torno ! Trovo mio fratello e mio padre ! Ma torno ! Ma te faccio maglia mia a te, sta mignota ! Manicomio ! Non l'hai sentito ? Mignota ! Che canaglia ! Oh, vattene fuori pure di... ...che io non voglio storie ! Ma manco io ! Ma che sei matta ? Me la vado subito ! Tieni ! Andiamoli piano, prima di ritornare la matta, andiamo ! E questo ? E questo è merda ! Merda per dire che è cazzino ! No, no, è proprio merda ! Questa è merda ! Merda tridella ! Sobotella ! Tu volevi sapere che era ? Ecco, è merda ! Ma che vuoi dire mignota ? Che è mignota vuol dire più tempo ! Ma quella donna mi ha detto mignota ! Beh, tu non sei più tempo ! Certo, quella se ne accorta subito ! Che è successo, ragazzo ? Vanno a fare una secuzione ! Dove ? Arriva grande ! Ti ha detto ? Ti piacerebbe vedere uno che gli taglionate ? Oh, ui, ui ! Non ho mai visto questo ! Mamma, mi raccontava della riposizione ! Andava sempre da vedere, ma io ero piccola ! Allora, andiamo ! Cominciamo, andiamo ! Andiamo, andiamo ! Andiamo ! Andiamo ! Grazie a tutti.